Questa è vera questa qua Vedi quella là niente No però è meglio Qua è smossa là è liscia Andate via voi altri veloci No no Adamo Adamo Vediamo come scia Adamo Lo dobbiamo soldare come capogruppo Ti devo fare l'esame Questa è un po' Questa è un po' Scusa Adamo Mi ha messo paura infatti Stamattina abbiamo fatto quella di là Faccio in questo qua Facciamo la mera dai Non mi chiudo ascolta No no vado avanti Hai ragione Mi hai fatto quasi cadere Dalle nuvole Dai cammina Che te vai veloce Here abbiamo due ragazzini C'è qua qua le piste dell'acqua Quella è quella che ho fatto prima e non becca quella lì? sì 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 becca quell'altra questa qua l'hai fatta stamattina? la Sidi ce l'aveva fatta mai questa? ma che ne so chi si ricorda? ma va giù dai è tutto uguale facciamo questa? è uguale l'altra è tutto uguale è tutto uguale la pendenza è tutto uguale è tutto uguale bravo Adamo promosso promosso ma lì c'è l'incrocio? sì sì ho paura di andare in sbagliato guarda andavi quella che avevi fatto prima quella che faceva le gare ma allora vengono giù qui? sì sì ecco Nazareno eccolo non riuscivo a passare io